devo recuperare un pochino di stamina sempre attenzione al minutaggio non facciamo gli stessi errori di prima andiamo! Inazuma si rilisca eternamente! Inazuma si rilisca! Inazuma si rilisca! Rilisca, il Vincenzo! Inazuma si rilisca! Inazuma si rilisca! Iluzio, Shatter! Iluzio, Shatter! Meglio! Molto meglio! Abbiamo perso inutilmente quei 2-3 secondi però, vedi, abbiamo recuperato tantissimo! Devi fare attenzione perché sennò il minutaggio è importante nella sfida! Allora! Allora! Non ho capito! Non ho capito. Non ho capito! Right here! Emerge! Right here! The gli uvier sono about to get the bubble! Capito! Calmati però eh! Ok Un minuto Un minuto Attondo 30 secondi Buona Alla fine ho dovuto per forza Spostarmi su Kokomi Perché dove stava Prendendo troppo danno La signorina Yelan Però Tutto sommato bene Basta semplicemente Fare attenzione gente Andiamo avanti Proviamo questo Magari questo qua Un pochino più Decento Un minuto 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 Siamo proprio lì Siamo lì Bu Sai com'è E che quando fai Il crowd control Di quei nemici Oh ti va bene O ti va male Cioè Prima E quel nemico è stato distante Avrei potuto andare Sarei potuto andare da lui Ma Vediamo Dai Sarei potuto Grazie a tutti Non so se questo può servire Dai Esattamente come l'ultima volta L'altra volta era successo Che era apparso 6 e 59 E poi mi aveva dato 3 stelle Stavolta non è apparso 6 e 59 Ma ce l'abbiamo fatta comunque Vedi? Filo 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 Allora con calma Forza Allora con calma You are not welcome here Illusion Everybody stand There's one with wind and cloud Let me leave you alone Know my sword Shine down Ok Molto many There's one with wind and cloud Uh abbiamo recuperato tantissimo Ok Ora devo fare Attenzione a non farmi morire I miei Dai insomma Calma Calma E la miseria E fammela fare qualcosa qui E la miseria E mi hanno mangiato E mi hanno mangiato Forse il tempo ce l'abbiamo Ok non mi sono proprio reso conto Del danno però ottimo Vedi se il team funzionano Ok anche questa versione di Spera la Biss è andata La prossima sarà la 4.0 Insomma con le nuove meccaniche Grazie a tutti